Nautaro Marti Questo scudetto per noi è tanta roba, sono anni di sacrificio, poi è un'emozione unica vincerlo, vincere questo scudetto in casa del Milan Oggi è una festa, oggi siamo qua a ribadire per l'ennesima volta che Milano ha solo due colori Il nero e il blu, perché il rosso e nero a Milano non esiste Grazie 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 Grazie